Si dice tanto bene di Marcello, non male, è partito bene Brandelli e Brandelli, forza Marcello, campione del mondo del 2006, siamo noi Marcello Lippi, un allenatore, Barotelli, Topelli, Cassano, e mi figlio in collo sono a Trabano Forza Lippi, Brandelli, lontano a Tondelli, forza Lippi, forza Marcello, faccio i discoli bene, tutti accoltiti in Piazza Mazzini quando ero campione nel mondo, era dinne male, guarda che bella figura ha fatto, Brandelli, rimane nella Fiorentina, Brandelli, a Tondelli, e Barotelli, ma l'insegna, giova Vale, vale, faccio il gariccio